Grazie a tutti Il trentesimo, Inge Callen Il tentativo poi di Matozzo Tiro dalla distanza, non sorprende, se stili Già provato Picciotto, guadagna un calcio d'angolo Doppio tentativo di Di Giorgio Intervento providenziale di Caruso Conclusione fuori Serie di finta e gran tiro da parte di Fratangeli Lo slalom di Matozzo Il palo centrato da Fratangeli Aggiornamenti in tempo reale, immagini Tentativo di Zanutto L'intervento di Sestili E arriva la magia, arriva il gol di Simone Matozzo Passa in vantaggio Villa Meravigliosa Ancora lui, il numero 10, Simone Matozzo Caruso Si supera su questo tentativo di Villa Meravigliosa Tiro alto Il palo centrato da Simone Matozzo Contro la rivelazione Glocal Consulting Intanto una conclusione alla distanza di Picciotto Va a stamparsi sul palo È il terzo montante finora in questo match Tiro di Barbierato si oppone con i piedi Sestili E arriva il gol del raddoppio di Villa Meravigliosa E la doppietta di Simone Matozzo L'azione è travolgente Lo slalom vincente di Simone Matozzo Per il 3-0 Ed è tripletta per il numero 10 di Maglia Bianca Si stampa sotto Fralacangeli Fralacangeli Atraverso la barriera ma non sorprende Sestili Deviato il tiro di Picciotto Il sinistro Ed il gol Di Matteo De Gaulle Accorcia le distanze E prova di aprire il match Elettroneon Ottica Tonazzi Matteo De Gaulle Deviazione sotto porta di Picciotto Si oppone ancora Sestili Il pendente di Fralacangeli Scheggia il palo Caruso si oppone a Matozzo Ancora l'intervento di Caruso La discesa di De Gaulle Il triplice fischio Dunque grazie al Simone Matozzo Guadagna l'accesso in finale Il formazione di Villa Meravigliosa Grazie a tutti